Su questa pallida spiaggia di Long Island, che conserva ancora l'impronta dei giochi delle balene all'orizzonte, mostro la mia pallida pelle e guardo con gli occhi tormentati dal fumo e dalla pespicacia la bellezza assontuosa del tuo nirvana di mulatta di palude, mentre il lucignolo sbiadito di questo sole che si rifrange sulle onde scioglie le levigate aulenze del tuo soma nel caleidoscopio della montatura in plexiglas dei miei occhiali e incrina le mie certezze indoeuropee sopra il bicchiere boemo dei tuoi fianchi lambiti dal desiderio muscoso di capitano Aqab. Nel mare del mio antico tormento.